voglio invitarvi a entrare nello spirito di questo Vangelo, perché anche di qui la provvidenza di Dio ha già preparato un cammino di guarigione e di liberazione. Vede che Luca, il Vangelista, Luca ci prepara un cammino diverso degli altri Vangelisti. Infatti Gesù va in un luogo pianeggiante. Allora Luca porta sempre Gesù Cristo a trovare le persone nelle pianure, vai a trovare nei posti dove è possibile arrivare. È bello. Le beatitudini per Luca sono un rapporto di Dio con l'uomo nella pianura. Allora lui va in un luogo pianeggiante, arrivato lì, lui, vede, possiamo guardare anche una differenza importante. Per Luca salire è sempre un andare verso Dio. Infatti Luca fa a Gesù salire quando lui deve esattamente andare a pregare. È andato e è passato tutta la notte a pregare il Padre suo. È andato con i 3, ma quando Gesù deve andare a trovare agli altri, allora non è sulla montagna, è nella pianura. Matteo invece fa dire il discorso della montagna, il discorso delle beatitudini sulla montagna. È salire, perché è un portare verso su, cioè sono io che ti prendo nella pianura e ti porto verso là. Ma per Luca Gesù deve incontrare a tutti, lui si fa disponibile per tutti. E questo è il linguaggio profondo del suo Vangelo. Deve andare a trovare i malati, i poveri, i bimbi e anche gli anziani. Ma forse il malato non riesce a salire sulla montagna. Il bambino non sa il cammino verso su. Gli ammalati, gli anziani devono restare. Gesù non può trovare a tutti. Allora Luca li fa andare in un luogo pianeggiante, il più pianeggiante possibile, per poter raccogliere ancora molte più persone. È bellissimo. Un Dio che si fa trovare, un Dio che si fa vicino, che si fa disponibile. Anzi, questi luoghi pianeggianti molte volte sono la strada, appena sceso dalla montagna. È bellissimo. E allora Gesù pronuncia 4 beatitudini. Non so se vi ricordate tutti e 4. Neanche io mi ricordo senza leggere. Quindi, beati voi poveri, beati voi che ora avete fame. Quindi quando arriviamo verso le 13 siamo tutti beati, vero? No? Beati voi che ora piangete. Fra João dirà dopo, questa è stata la migliore della settimana, ma è che abbiamo cominciato la settimana oggi, no? Beati voi che ora piangete e beati voi quando gli uomini vi odieranno, anzi vi metteranno al bando e vi insulteranno. Allora beati voi, perché vi sarà dato l'opposto di ciò che adesso vi manca. E a questi 4 beatitudini Luca fa accompagnare 4 guai. Sai quando si dice siamo nei guai? Sai quando siamo nei guai? Quando guai a voi ricchi, perché avete ricevuto già la vostra consolazione. Guai a voi che ora siete sazi, perché avrete fame. Guai a voi che ridete. Se sei figlio del sorriso, Riderson.
Guai quando tutti gli uomini diranno bene di voi. Ma secondo me non ha neanche capito, ancora sta imparando. Quando tutti gli uomini diranno bene di voi. Sai chi è stato mio chierichetto? Lui è della città dove abita Padre Sergio e Fra Luigi adesso. Era un chierichetto. E quando era bambino lo dicevo che doveva andare in seminario. Gli dicevo, no, non vai. È andato a finire lì. Quando un sacerdote fa una profezia su di voi, o fate una preghiera di liberazione o accogliete immediatamente. Però, ma Padre Fernando, non possiamo mai essere sazi, non possiamo mai ridere, non possiamo mai avere una buona fama, devono sempre parlare di noi. Cioè non possiamo mai raggiungere anche la ricchezza. E infatti vede che ha una sorta di teologia che demonizza la ricchezza. Cioè, se tu hai acquistato una casa con il tuo lavoro, la tua macchina, ti sei riuscito a mettere il tuo ufficio come volevi, ah no, allora è un peccato. Non c'entra con peccato questo. No, va bene? Quindi liberatevi anche di questa mala idea del rapporto con le cose. Il rapporto con le cose, sì, è che fa diventare una beatitudine o un guai. Santo Ignazio, nei suoi esercizi spirituali, l'avete mai visto gli esercizi spirituali di Santo Ignazio? Se non l'avete visto, potete farlo, anzi ci sono molti parrocchiani che mi dicono, padre, prepariamo gli esercizi una volta, un fine di settimana. Chissà, vediamo un luogo, un gruppo di non più di 20 persone, e possiamo farlo, perché anche in silenzio, no? Ma gli esercizi spirituali di Sant'Ignazio, nel numero 23, nel mio libro è nella pagina 45, ma non so com'è nel libro che andate a trovare qui in italiano, ma lui dice così: la fine dell'uomo, allora la finalità, il fine. Ma perché la fine cos'è? Quindi il fine di ogni uomo e di ogni donna, giustamente, è servire, amare, onorare e lodare Dio e disporre di tutto quanto sia disponibile lì nella tua vita per riuscire a fare questo. Servire, amare, lodare e onorare Dio. E allora non dovete desiderare più il bene che il male, la malattia che la salute, la ricchezza che la povertà, la fama che... Qual è l'opposto della fama? Disonore? No, disonore. Disonore. Una cosa del genere. Sì, vai correggere Sant'Ignazio adesso. E dunque disporre di tutto quanto esiste per riuscire ad arrivare a questo fine, il fine dell'uomo. Qual è il fine dell'uomo? Amare, servire e onorare a Dio. Se l'ha detto Sant'Ignazio, che ha mandato anche i sacerdoti a Sant'Agata, va bene? Poi cercate su Google esercizi spirituali numero 23 e fate un print per la vostra lettura spirituale. E perché vi dico questo? Perché il ridere non vuol dire che siamo felici, ma è perché hai messo il senso della tua vita lì. Allora il ridere è la figura. Ieri ho usato una parola che si usa in portoghese, si usa in spagnolo. Ho detto forse ci sia in italiano, la metà della chiesa ha detto di sì, la metà della chiesa ha detto di no. Neanche voi siete d'accordo con quello che esiste o non in italiano, quindi vi dico, è vivere nella sbornia, cioè vivere nella malavita, nella notte, nel bere, nell'ubriacarsi, nel vivere la vita dissoluta. Il riso è dentro questo, cioè mettere il senso della mia vita nel gioire con le cose che il mondo mi può offrire. E allora guai a voi perché piangerete.
perché la fonte di questo riso, di questo sorriso, è il mondo e non è Dio. E la stessa cosa serve per l'affamato e per lo sfamato, perché sfamarsi è un diritto umano, anzi è una necessità umana. Ma se tu vivi la tua vita, il senso della tua vita è proprio sulla fame, e quello lì è anche un peccato capitale. Qual è? La gola. Allora il senso della tua vita è dentro quel cibo, non è su essere affamato e nessuno avermi sfamato, no, è perché la mia vita c'entra con avere da mangiare e non avere da mangiare. Se io sono sazio, e quanti di noi vogliamo essere amati dagli uomini e non accettiamo che il mondo possa odiarci? Però Gesù ha ripetuto, non una volta, ma tante altre volte, che se il mondo ha odiato me, odierà anche voi. E allora beati voi che siete perseguitati, così. Quando gli uomini vi odieranno e quando vi metteranno al bando e vi insulteranno e disprezzeranno il vostro nome come infame, perché vuol dire che in quei giorni tu sei riconosciuto dal mondo come uno che è figlio del cielo. Beati voi che non mettete il vostro senso, il senso della vostra vita, della vostra storia, dei vostri giorni su queste cose, perché dentro queste cose non si trova la beatitudine, si trova la perdizione. Ma se abbiamo esattamente queste stesse cose e possiamo averli, non li dobbiamo disprezzarli, buttarli fuori. Possiamo usare questo per costruire una scala per arrivare a Dio, per arrivare al cuore di Dio. Non so se sapete, io sono innamorato di una donna, di 3 donne. Una si chiama Maria e è la mia madre, sì, ma anche la mia madre si chiama Maria, e il mio padre per caso si chiama proprio Giuseppe pure. Io dovevo chiamarmi Gesù, ma hanno pensato che era troppo. Ma poi alla fine sono andato in seminario, no? Mi sono fatto uno. Bene. Poi l'altra si chiama Laura. E la conoscete su internet. La mia nipotina. Ma c'è una terza donna che si chiama Santa Catarina da Siena, che ai 10 anni l'ho conosciuta. La prima volta che io ho letto il dialogo della provvidenza. E Santa Catarina da Siena diceva così, che l'anima deve guardare dentro sé e trovare il luogo sicuro, come della roccia dove si costruisce la casa, perché esiste dentro ognuno di noi questo luogo. Sì, che quando guardiamo noi ci sono le zone di tribolazione, vero? Se non c'è per te, guai a te, perché un giorno arriverà. Ci sono i luoghi di tristezza, di sofferenza, di dolore, i luoghi che non vogliamo affrontare, ci sono pure. Se non ha dentro di te guai proprio in te, pure se non ci sono le zone di gioia, di festa, di realizzazione, le buone memorie, i ricordi festivi. Ma esiste un luogo lì, nel centro dell'uomo, dove noi mettiamo quello che si chiama la nostra opzione fondamentale, dove prendiamo le nostre scelte definitive, che si chiamano i valori innegoziabili. Giusto? Tu ne hai alcuni? Valori che non cambi per nulla, che anche se la morte si fa presente, tu non fai negozio con la morte. Così sono stati i martiri, che
che non hanno lasciato i suoi valori innegoziabili, la sua opzione fondamentale per Dio, e allora hanno preferito guadagnare la vita perdendo questa. Lì dove c'è quel luogo, guarda dentro te, fai un viaggio verso dentro te e prima di tutto fai una diagnosi di quel luogo. Com'è? È un luogo che frequenti sempre? È un luogo visitato, vissuto, dove il tuo centro è messo lì, dove costruisci la tua casa lì, dove hai piantato la bandiera della tua opzione fondamentale, come dice Sant'Ignazio per esempio? O è un luogo tralasciato, pieno di erba, estraneo a te addirittura? Non mi ricordavo che c'era questa cosa qua. Ecco, allora lei dice, quando fai questo viaggio, e questo cammino è il cammino della guarigione, è il cammino che vi volevo presentare oggi. Questo è il cammino della guarigione, perché è non abitare nei miei problemi, è non abitare nella mia ricchezza, non abitare nella sventura, non abitare nei luoghi dove io, perché ho necessità di attenzione, di lamentarmi della vita, sempre. Allora io preferisco abitare lì perché qualcuno ormai mi guarda, mi fa prova tenerezza per me. No. Invece cerco di abitare il centro roccioso. Sì, vero, è lo Spirito Santo che mi ha soppiato questo. Il centro roccioso della mia vita. E lì costruisce una cella, dice Santa Caterina da Siena, perché i religiosi non avevano la stanza, quella bella, la celletta. Santa Caterina da Siena era figlia di uno che ne aveva un poco di risorse. Quando si è fatta monaca del terzo ordine dominicano, si è fatta una stanzetta piccolina dietro la sua casa, ha vissuto lì 3 anni. Dicono che soltanto di Eucaristia, non è una verità, è quasi tutto il tempo di Eucaristia, ma non sempre, non di continuo. Questo dice il suo biografo Raimundo di Capua, che era anche il suo confessore. Lì Dio ha parlato nel suo cuore, l'ha insegnata a scrivere, l'ha preparata, l'ha fatta diventare quella che è poi diventata la patrona dell'Europa. È riuscita a far tornare il Papa da Avignon a Roma. È riuscita a scrivere migliaia di lettere. Si dice che aveva un gruppo che la seguiva e lei citava 5, 6, 7 lettere allo stesso tempo, e allora loro erano lì a scrivere, e lei andava e mandava al Papa, ai re, e scriveva sempre così: Dio e io vogliamo che tu lasci il peccato. Dio e io vogliamo che tu, re, vada ad aiutare quella diocesi che viene perseguita. Ma dove ha scoperto questo luogo? Lì nel suo silenzio è entrata dentro, ha lasciato i problemi finché ha trovato il luogo roccioso, solido, dove poteva costruire la sua cella. E questo è il grande mistero che lei ha insegnato, che da questa cella, che abiti dentro, tu puoi affrontare tutte le cose che esistono fuori. Puoi andare a trovare i tuoi problemi, le tue malattie, le tue sofferenze, quelle che ti perseguono. Tutto. Perché sempre sai dove tornare. E quel luogo lì non appartiene a te, è consacrato a Dio. È il luogo dove Dio ha permesso che tu possa trovare Lui. Guarire è un tornare a casa. Guarire è lasciare, rompere
staccarsi dalle cose che ci mantengono attaccati e lontani da Dio e anche lontani dalla nostra stessa cella, perché dove abita Dio in me è dove devo abitare anche io. Allora guai a voi se non abitate quel luogo, e guai a voi se passate questo fine settimana e non prendete la scelta di fare il viaggio verso quel luogo, perché c'è dentro di te. Verrai a dirmi dopo: no padre, io sono diversa, non ho struttura, non ho alicersi. Tu ne hai. Il problema è che non hai mai fatto un viaggio verso di là, sempre nella sabbia, sempre nel fango. Vai, che Dio, se tu sei stato battezzato, questo è sicurissimo, ti aspetta nel luogo roccioso dove c'è un'abitazione, e lì dentro non perderai mai la pace, anche se il mondo fuori è il caos. E lì dentro riuscirai a avere serenità e anche intelligenza, sapienza per vedere le cose come le cose sono, perché guarda, in questo mondo, per esempio, abitiamo in un tempo di idee di follia. Noi non dobbiamo abitare la follia, dobbiamo abitare la sapienza di Dio, e la sapienza di Dio ci fa vedere quello che è la follia. Infatti chi abbraccia la follia sicuramente una vita spirituale salda non ne ha. Fai questo viaggio, diceva lei. Ma la vera guarigione è capire che dobbiamo lasciare la mano del mondo e camminare verso Dio, prendere le mani di Dio e lasciarci condurre. Padre, io ho provato tante volte ad andare verso quel luogo, ma mi perdo verso lì, e allora mi trovo spaesato. Ecco, ma è perché hai voluto farlo da solo. Non lo devi fare da solo. Per accompagnarvi c'è lo Spirito Santo, c'è la Santa Chiesa che ogni giorno ti riserva una parola giusta. Tu hai l'abitudine di ogni giorno andare a ascoltare la parola di Dio riservata per quel giorno nella liturgia. Tu hai come compagna la Chiesa che ti dà il cibo celeste. Non puoi essere affamato, perché Dio ti sfama con il suo corpo e il suo sangue. Non sei solo, perché hai la Chiesa che ti dice che il cammino giusto è verso di là e non verso di qua, figlio, figlia, anche se vuoi andare, e la Chiesa ti lascia libero di andare. E ogni tanto la Chiesa si fa luogo dove tu puoi anche versare tutto il tuo odio, tutto il tuo giudizio, perché non vuoi assumere che erano nelle tue mani le cose, le responsabilità, e allora metti la colpa nella Chiesa, in Dio, nel sacerdote. Potete farlo, fate un poco di meno con il sacerdote, ma Dio sa delle nostre immaturità e dice: va bene, per ora facciamo così, finché le cose si chiariscono dentro il tuo cuore. Guarire è il cammino verso la santità, perché Dio non avrebbe mai sprecato tempo per guarirci se non fosse per ripristinarci alla natura del desiderio del suo cuore, per liberarci, per stare ancora più liberi, guariti, pronti per andare verso Dio. E allora sai quando una guarigione non è una guarigione fatta da Dio? È quando quella cosa non accendi un amore più grande dentro me verso Dio. Se io non amo più a Dio ogni volta che ho una guarigione, quella guarigione non è di Dio, e anzi anche il diavolo può guarire, ma ti guarisci per farti perdersi, per non andare verso quel luogo, per andare verso oltre, per non capire la sapienza di Dio, per prendere
anche se è una parola fuori luogo, la intelligenza del mondo, che saggezza non è. Apri il tuo cuore, strappa le tende che ti mantengono chiuso in una cella che non è costruita nel luogo giusto. Vuoi guarire? Strappa questa casa, strappa la tua sicurezza, la tua certezza, la tua verità che non è costruita su Dio, e allora sì, forse sarai in grado di costruire un'altra, perché già strappare queste cose fa fatica, ci stanca. Molti mollano lì, quando è esattamente l'inizio, è la metà, ti sei appena liberato, non hai cominciato a fare nulla, verso su. Beati voi che riuscite a capire il desiderio di Dio per voi. Amen. Amen.